Musica Allora Ecco, troviamo nella savana Ma le iene ci bloccano la strada Oh Pietro Guarda che buffo E Pete Un po' imbranato, ecco Oh Pietro Oh Pietro Oh Pietro Cosa stai facendo qui? Oh, la piccola piccola è preoccupata per me Se fossi tu, sarebbe più preoccupata per i miei amici Sarri We're surrounded Go on, ladies You've got some hunting to do The herds have moved on, Scar We can't hunt in a land with no prey No prey, then what do you call this? We're not prey Oh, nice and fresh too Well, they're all yours, Scar Run! Follow me Non volevo coinvolgervi in questa storia Non preoccuparti Su, non è colpa tua Solo non sarebbe stato un buon re E beh Ehi, dovevo almeno provarci, no? Allora avresti voluto diventare re? Beh, ecco Nala, non c'è nessun altro che potrebbe diventare re? C'era Ma è morto Quando era solo un cucciolo E' il figlio del nostro ultimo re Mufasa Se solo Simba fosse qui Simba Ma Simba sta benissimo Eh, Simba che ci ha aiutato nel primo Ha combattuto al nostro fianco non molto tempo fa State dicendo che Simba è vivo? Ma dov'è? Questo non lo so Ma comunque è vivo, non posso crederci Per favore, parlatemi ancora di lui Eh, con piacere Ma prima dobbiamo allontanarci da Scar Attraverseremo la valle degli Gnu Non ci seguirà fin lì Ok La valle degli Gnu Forse sarà di qua, non lo so No, lì ci sono forse delle ossa, vediamo E' il cimitero degli elefanti Esatto No, qua è il cimitero degli elefanti A meno che Cioè è solo questa la strada, eh Non lo so Di qua? Ah, non ero andato di qua Vediamo di qui? Ah no, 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 c'è... ok Forse devo attraversare il cimitero Aspetta, qua è talmente vasto, veramente Di qui, di qui magari è Ah, di qua, di qua Punto di domanda Eccolo qua Ehi, perché la lunga face, Simba? Tu devi rilassare e vivere un po' Sì... sì... Cosa pensavi? Lasciugare Il passato, certo? Hakuna Matata Sì... Qui si è crescita, Umba Perché quando io rispio il l'amico L'amico, era solo questo grande commando Sì, sì. Ehi la Eh Ehi la Solo ha preso l'abilità scatto Com'è? Con un quadrato sarà? Eh esatto Vai va più veloce Perfetto è uno scatto Facciamo le derapate Aspetta qui c'è un bel baule Quello non è un baule Energia Dov'è? Dov'è? Soffio rapido Aspetta vai vai Che è rimasto? Ah ok le ombre Oh Ok aspetta che qua c'è Stavo dimenticando Ok Andiamo se lo prendo Ok Allora oh no Sono ancora in combattimento Aspetta Allora ho preso AP più E noi Lo usiamo subito Ok Va bene Qua c'è cosa di nuovo Ma non ci interessa Vediamo Vediamo Posso Scatto Si Aspetta Posso mettere qualcosa No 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 Nulla che mi interessi Va bene Allora Qua E qua Ok Perfetto Adesso La fichi Raccoglie Si Tra l'altro L'ho visto anche di recente Re leone Avevo voglia di Rivedermi Questo film Hanno messo le stesse scene Però in maniera un po' Differente Anche se praticamente Le scene in se Sono uguali Adesso capisce che Simba è vivo Simba Quando Simba's father King Mufasa Si è morto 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 Chi ti ha morto In effetti Non è che sia Tipo affidabile Scar Sì È l'ora Sì è vero che sia Simba! Sora, si riuscite! Aspetta! Ok C'è nessuno di sti cosi Aspetta Vai, sottiggiamoli tutti Un po' più rapido Le file cadono però come i bieri Nonostante fanno un botto di danno Stai tranquilla Ok No, infatti fanno un botto di danno Però comunque anche loro Ne dicevano parecchio Aspetta Aspetta un attimo Eh, si l'ha salvato là Ovviamente Aspetta, ma se io voglio provare Ah no, non ce l'ho la turbo Ah, ecco Neanche i limite, niente Vabbè, giustamente Aspetta È sparito Giustamente Non sa com'era Come sarebbe stata la fusione In versione leone Ok Ok Allora, ero morto qui Ok Ok, perché c'erano due cosi Due Eh, stavolta mi son curato prima Eh Eh, cavolo Oh, preso finalmente La giungla Ma ci stiamo arrivando Eh Vediamo qua Cos'abbiamo un altro Un'altra mela Perché è un frutto Deve essere lo stesso frutto Che lo sciamano ha usato nel film Per disegnare sul tronco Eh, cavolo Però Mizzega Ok Ho ripulito la zona Andiamo un attimo Ecco Ve l'ho saltato qualche scontro Simba È io Sora Donald e Goofy Ok, ma no, sarà Nala Allora Appa dell'Oasi Qua c'è il salvataggio Qui c'è un negozio Vediamo un attimo cosa c'è Scopa mobile Scopa nobile e Nube sognante Queste non ce le abbiamo Io lo prenderei Che mi sa che è più forte No, sì Confermo e Ok, basta Aspetta che consegno Un po' di materiali Ok Appi più per aver comprato una collezione Ok Poi lavorare i nuovi oggetti che ho ottenuto per aver completato la collezione di sviluppo libero Va bene Ok, così Mi sono tolto un po' Allora Inventario Appi più Usiamo Poi Abbiamo detto Scopa nobile Esatto Più forte E Nube sognante Nube sognante Più attacco Va bene Qua non ho nient'altro No No, sono un po' carete In effetti Abbiamo solo una pozione Una gran pozione Ok Ok Allora Apriamo tutti Le mele Qui le pere Quello che sono Pagine strappate Perfetto Adesso non mi ricordo quante sono Se 3 o 4 Un altro Un altro Api più Benissimo Ottimo Allora Salviamo E andiamo a vedere che succede Ma sicuramente sarà un malinteso Se Come nel film Qua c'è No No C'è un muro Ok Controllare L'avo La giungla Eh sì Simba Wait It's Nala Don't you recognize her? Nala It's me Simba Simba You are alive Hey What's going on here? Don't worry They're all friends of mine So that means nobody's planning to eat anybody else for lunch, right? Are you sure they don't want to eat me like I'm some kind of pig? We won't But you are a pig, right? Call me mister pig Cinghiale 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 tecnicamente Cinghiale tecnicamente Back to Pride Rock I thought Sora might be able to help, but you're the only one who can save us from Scar I can't go back Why? Hakuna Matata It's something I learned out here Sometimes bad things happen, and there's nothing you can do about it Hmm Simba Hakuna Matata Hakuna Matata Hakuna Matata Hakuna Matata He's not the Simba I remember Something about Hakuna Matata Hmm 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 Parlare con lui forse Incoraggia Cinghiale Ah be', lo abbiamo incoraggiato molto Il mio padre è morto e è perché di me. È la mia scuola. Non posso tornare. Non può cambiare nulla cosa. Il mio padre è morto. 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 ok wait a minute we're gonna fight your uncle for this yes Timon this is my home questo adesso è così ma poi come diventare germoglierà tutto vedrai simba you're alive this kingdom doesn't belong to you Simba's the rightful king the choice is yours Scar either step down or fight must this all end in violence I'd hate to be responsible for the death of the family member Simba I've put the past behind me but what about your faithful subjects have they Simba what's he talking about go on tell them who's responsible for Mufasa's death I am he admits it murderer if it weren't for you Mufasa would still be alive do you deny it no but it was an accident you're in trouble again but this time daddy isn't here to save you and now everyone knows why now this looks familiar I think I've seen this before oh yes I remember this is just the way your father looked before he died and here's my little secret I killed Mufasa murderer tell them the truth all right all right I did it louder I killed Mufasa Simba you get Scar we'll handle these guys excuse me pardon me coming through vabbè ok non c'è più Simba ok ah non non lo combattiamo scusa aspetta io vado eh ah ecco combati contro le iene proteggi Pumba e Timon vai meniamoli ti ama aspetta dov'è ma nonna ok ok presi e aspetta ok ok questo è andato praticamente guarda che mi curo mi curo scurezza ok dov'è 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 eccola ok ammendata la vita prima fortuna Pippo un momento guarda che mi curo non c'è c'è Sì, Mascare è un codardo Bigliacco E scorretto Iniziamo Certo Fai bene Sì, è stata una pre-segara Questo non è di più Non con un velo Quindi ce l'hanno fatta? Con un cattivo ce l'hanno fatta Non posso tutelare Sima ma lascio il paperino Vai facciamolo subito Olè Vabbè dai Abbiamo menato Aspetta Porca vacca Ok usa i fulmini Sai che tra poco Ho gli mp disponibili Oh mi ha curato qualcuno Aspetta eh Aspetta usare lince Vai veniamolo di brutto Dio Cos'è? Oh madonna Villa Ah mi ha preso in pieno Mi ha preso in pieno Pozione Meglio Dai che vi rimane solo Una barra Forse si quasi Ancora eh Mi ha curato vai Aspetta Ok Ah Ho preso dopo Ok Meglio che mi curo Oh te Più mp Fire Più Più vita Più vita Va bene Ok Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.